Buon pomeriggio cari amici e ben ritrovati in questo spazio in mia compagnia. Oggi iniziamo il racconto L'anima che non avrebbe voluto nascere, il quarto racconto del libro I segreti di Taverner, dottore dell'occulto, ad opera di Dion Fortune. Prima di cominciare però, come di consueto, vi invito, se ancora non l'avete fatto, ad iscrivervi al canale YouTube del Marietto Veneziano e se ancora non l'avete fatto, ad iscrivervi anche al mio canale YouTube. Vi ringrazio come sempre. Bene, cominciamo questa lettura. Contrariamente alle sue abitudini, Taverner non insistette nel voler vedere la sua paziente da sola, semplicemente perché non era possibile ottenere alcuna informazione da lei. Fu alla madre, Mrs. Kiley, che ci rivolgemmo per avere informazioni sul caso e lei, povera donna, ci fornì gli scarsi dettagli che può dare uno spettatore. Ma sul punto di vista e sulle sensazioni della paziente non venimmo a sapere niente perché nulla c'era da sapere. Era seduta di fronte a noi nella grande poltrona di pelle. Il suo corpo era una dimora adatta ad una principessa, ma ahimè era disabitata. I begli occhi scuri, completamente privi di espressione, fissavano il vuoto mentre parlavamo di lei come se fosse stata un oggetto, cosa che in sostanza era. Non è mai stata una bambina come le altre, iniziò la madre. Quando me la misero in braccio, dopo che era nata, mi guardò con un'espressione a dir poco straordinaria. I suoi non erano per niente gli occhi di una bambina, dottore, erano gli occhi di una donna e di una donna di esperienza. Non pianse, non ha mai emesso un suono, ma sembrava portare sulle spalle il peso di tutte le pene del mondo. Il viso di quella bambina era una tragedia. Probabilmente sapeva quello che stava accadendo. Forse è così, rispose Taverner. Dopo poche ore, tuttavia, continuò la madre, il suo aspetto divenne quello di una bambina normale, ma da quel momento non è più cambiata, tranne che nel corpo. Guardammo la ragazza nella poltrona e lei ricambiò il nostro sguardo con l'indifferenza tipica di un bambino molto piccolo. L'abbiamo portata da tutti i medici di cui abbiamo sentito parlare, ma hanno detto tutti la stessa cosa, che è un caso senza speranza di deficienza mentale. Quando abbiamo sentito parlare di voi abbiamo sperato che ci poteste dire qualcosa di diverso. Sappiamo che i vostri metodi non sono come quelli della maggior parte dei dottori. Sembra così assurdo che non si possa fare niente per lei. Mentre venivamo qui in macchina abbiamo visto dei bambini che giocavano per strada, piccoli, sani, esserini vivaci, ma così sporchi e cenciosi. Per quale motivo loro, le cui madri possono fare così poco, devono essere splendidi? E Mona, per la quale noi faremmo qualsiasi cosa, deve essere così. Gli occhi della povera donna si riempirono di lacrime e né io né Taverner riuscimmo a risponderle. Se volete posso portarla alla mia casa di cura e tenerla sotto osservazione per un po', le propose Taverner. Se è il cervello a essere in difetto non posso fare nulla, ma se è la mente a essersi rifiutata di crescere, allora posso provare a curarla. Questi casi di deficienza sono talmente complicati, è come telefonare a qualcuno che non risponde. Se riusciamo ad attirare la sua attenzione, allora si può fare qualcosa. Il nocciolo della questione è riuscire a stabilire una comunicazione. Quando se ne furono andate mi rivolsi a Taverner e gli chiesi: «Che cosa vi aspettate di ottenere da un caso come questo?» «Non posso dirvelo ancora», rispose. «Devo prima scoprire quali sono state le sue incarnazioni precedenti. Immancabilmente scopro che i problemi congeniti hanno origine in una vita precedente, quindi devo prima elaborare il suo oroscopo e vedere se le circostanze sono mature per estinguere i debiti che può aver contratto in una delle sue vite. Pensate ancora che io sia una strana sorta di ciarlatano o cominciate ad abituarvi ai miei metodi?» «Ho smesso da tempo di stupirmi», replicai. «Crederei anche al diavolo, corna, zoccoli e coda, se foste voi a dirmelo». Taverner ridacchiò. «Riguardo a questo caso sono convinto che scopriremo di dover tenere in considerazione la legge della reincarnazione. Adesso ditemi, Roz, supponendo che la reincarnazione non esista, supponendo che questa vita sia l'inizio e la fine della nostra esistenza e che alla fine finiremo tra le fiamme o tra le arpe, a seconda dell'uso che ne abbiamo fatto, come spiegate la condizione di Mona? Che cosa ha commesso nelle poche ore trascorse tra la sua nascita e l'inizio della sua malattia per far ricadere un tale castigo su di lei? E alla fine della sua vita si potrà affermare che si è meritata l'inferno oppure il paradiso?»
Non lo so, risposi. Ma supponendo che la mia teoria sia giusta, se potessimo recuperare il ricordo del suo passato, potremmo scoprire la causa della sua condizione attuale e una volta trovata la causa potremmo cercare un rimedio. In ogni modo, almeno proviamoci. Vi piacerebbe vedere in che modo recupero i ricordi? Mi servo di vari metodi. A volte li recupero ipnotizzando i pazienti o attraverso la sfera di cristallo e a volte li leggo nel subconscio della natura. Sapete, siamo convinti che ogni pensiero e desiderio al mondo sia conservato tra i registri akashici. È come consultare una biblioteca e questa volta ho intenzione di fare proprio così. In pochi minuti, usando metodi a lui noti, Taverner chiuse fuori dalla mente tutte le impressioni esterne e si concentrò sulla visione interiore. Evidentemente immagini confuse danzavano davanti ai suoi occhi. Poi mise a fuoco qualcosa e iniziò a descrivere quello che vedeva mentre io prendevo appunti. Le vite egizie e greche furono liquidate con poche parole, non erano quelle che stava cercando, ma si stava facendo strada attraverso le varie epoche e conclusi che avevamo a che fare con un'anima di antico lignaggio e di grandi possibilità. Vita dopo vita udimmo la storia di nascite reali e di iniziazioni al sacerdozio e ora, nella sua vita presente, l'anima della ragazza era stata tagliata fuori da ogni comunicazione con il suo veicolo fisico. Mi chiedevo quale abuso di queste possibilità avesse provocato a questa sentenza di reclusione solitaria nella cella del suo corpo. Infine arrivammo al livello che stavamo cercando. Italia nel XV secolo. Figlia del duca. Non riuscì a cogliere il nome del principato. La sorella più giovane era amata da Giovanni Sigmundi. Lei fece in modo di conquistare l'affetto dell'innamorato della sorella. Poi, quando un pretendente più ricco le chiese la mano, vendette Sigmundi ai suoi nemici per liberarsi di lui. Una vera figlia del Rinascimento, commentò Taverner quando tornò cosciente e lesse i miei appunti, dato che raramente si ricordava quello che veniva fuori nel corso dei suoi viaggi nel subconscio. Adesso ritengo che si possa ipotizzare la causa del suo problema. Conoscete il processo mentale che precede la nascita? Poco prima di rinascere l'anima assiste alla proiezione di un film, vero e proprio, sulla vita futura. Non tutti i dettagli, ma le linee principali del suo destino. L'anima non può alterare queste cose, ma le sue vite future saranno programmate in base alla sua reazione. Ecco perché, pur non potendo cambiare il nostro destino in questa vita, il nostro futuro è interamente nelle nostre mani. Adesso che conosciamo il passato, possiamo provare a indovinare che tipo di destino aspetta questa ragazza. Ha un debito con un uomo e una donna. Le sofferenze che ha causato ricadono su di lei. Non serve un inferno speciale. Ogni anima si costruisce il proprio. Ma non sta soffrendo, commentai. Si trova soltanto in una condizione passiva. L'unica a soffrire è la madre. Ah, rispose Taverner, ecco il nocciolo della questione. Quando ha avuto quel breve barlume di ciò che l'aspettava, si è ribellata al suo destino e ha cercato di rinnegare il proprio debito. La sua anima si è rifiutata di assumersi questo pesante fardello. È stato questo momentaneo sprazzo di conoscenza che ha causato quello sguardo strano, tutt'altro che innocente, che ha così sorpreso la madre. Le persone hanno sempre queste precognizioni, chiesi. Hanno sempre quel barlume, ma il suo ricordo di solito rimane latente. Alcune persone hanno tuttavia vaghe premonizioni e lo studio dell'occultismo tende a risvegliare questi ricordi perduti insieme ad altri appartenenti a vite precedenti. Adesso che abbiamo scoperto la causa del problema di Miss Calley, cosa possiamo fare per curarla? Molto poco, rispose Taverner. Possiamo solo aspettare e tenerla sotto osservazione. Quando le circostanze saranno mature per ricreare un equilibrio, gli altri attori dell'antica tragedia si presenteranno ed esigeranno inconsciamente il pagamento del debito. Le sarà data l'opportunità di riparare al danno e andarsene per la sua strada. Se non riuscirà a portare a termine questo compito, potrebbe essere costretta ad abbandonare questa vita e a tornare di nuovo per un altro tentativo, ma penso, visto che è stata portata da me, che alla sua anima sia stata data un'altra possibilità di entrare nel suo corpo. Vedremo. Dopo che Mona Caley si fu stabilita alla casa di cura di Hindhead, iniziai a osservarla molto spesso. Nonostante la sua mancanza di espressione che faceva pensare a una maschera, il suo volto aveva carattere. I lineamenti decisi, la bocca serrata e i begli occhi erano dimora ideale per un'anima tutt'altro che comune, solo che quell'anima non era presente.
Taverner era convinto che gli altri attori del dramma non ci avrebbero messo molto a comparire sulla scena, attirati alla ragazza da quelle strane correnti che da sempre sono in movimento sotto la superficie della vita. Ogni volta che arrivava un nuovo paziente alla casa di cura, osservavo attentamente Mona Caley, chiedendomi se il nuovo venuto le avrebbe richiesto il pagamento dell'antico debito che la teneva legata. La primavera si trasformò in estate e non accadde nulla. Altri casi richiamarono la mia attenzione e mi ero praticamente dimenticato della ragazza e del suo problema quando fu Taverner a ricordarmelo. È giunto il momento di occuparci di Miss Caley, mi disse. Ho tratto il suo oroscopo e verso la fine del mese si verificherà una congiunzione di pianeti che creerà l'opportunità giusta per la risoluzione del suo destino, se riusciremo a farglielo accettare. E se non lo facesse? Uscirebbe presto da questa vita, avendo fallito nell'adempimento del compito affidato a questa incarnazione. E se invece lo facesse? Allora soffrirà, ma sarà libera e si innalzerà di nuovo molto presto ai livelli raggiunti in precedenza. È poco probabile che appartenga a una famiglia di casa reale in questa vita, replicai. Era più che una principessa, era un'iniziata. Rispose Taverner, e dal modo in cui pronunciò quella parola capii che stava parlando di una regalità che non appartiene a questo mondo. Le nostre parole furono improvvisamente interrotte da un grido proveniente da una delle camere al piano superiore. Era un grido di assoluto terrore, come quello che può lanciare un'anima che ha guardato nel caos e ha visto orrori che agli altri non è consentito vedere. Era il grido di un bambino che ha avuto un incubo, solo che, e questo lo rendeva ancora più spettrale, era uscito dalla gola di un uomo. Corremmo al piano di sopra, non avevamo bisogno di chiedere da dove fosse venuto quell'urlo, c'era soltanto una persona che poteva averlo fatto, un poveraccio, vittima di nevrosi da guerra, che tenevamo a letto per farlo riposare. Lo trovammo in piedi al centro della stanza che tremava da capo a piedi. Quando ci vide, corse a gettarsi tra le braccia di Taverner. Era il gesto di un bambino spaventato, ma il fatto che a compierlo fosse l'alta figura nel pigiama a righe rendeva la cosa ancora più penosa. Taverner lo consolò come avrebbe fatto una madre e lo riportò a letto sedendosi accanto a lui fino a che non si fu calmato. Non penso che dovremmo tenerlo ancora a letto, commentò il mio collega dopo aver lasciato la stanza. L'inattività gli lascia troppo tempo per pensare e continua a rivivere le scene della trincea. Di conseguenza il giorno dopo fece scendere Hawson tra gli altri pazienti per la prima volta dal suo arrivo ed egli sembrò trarre beneficio dal cambiamento. Tuttavia il giovamento non durò a lungo. Una volta esauritasi la novità, cominciò di nuovo a pensare, rivivendo mentalmente gli orrori che aveva vissuto e concludendo ogni ricordo con un attacco di panico che gli faceva cercare protezione tra le braccia della persona più vicina. Ritrovarsi inaspettatamente buttato tra le braccia 1,80 m di uomo si rivelò alquanto angoscioso per gli altri pazienti. Così relegammo Hawson nella parte di giardino che riservavamo ai casi che non potevamo mischiare con gli altri. L'unica altra occupante di questo lato del giardino era Mona Caley. Ma non la consideravamo molto perché se ne stava seduta immobile sulla sedia a sdraio che avevamo sistemato per lei, senza muoversi fino al momento in cui l'accompagnavamo a mangiare. Una sera, mentre passeggiavo con Taverner in quella parte del giardino, sentimmo l'urlo ormai familiare del povero Hawson. L'uomo uscì di corsa dal chiosco e rimase indeciso sul prato. Le uniche persone in vista eravamo noi e Mona Caley, seduta passiva sulla sua sedia, e Hawson si trovava a metà strada circa tra lei e noi. Quando i nervi di un uomo crollano, diventa come un selvaggio o un bambino, secondo il suo temperamento, e in quel momento Hawson era a tutti gli effetti un bambino di 4 anni. Taverner gli corse incontro attraverso il prato, ma quando un uomo regredisce allo stato infantile, è la madre che cerca. Così, ignorando l'uomo che si avvicinava, Hawson corse verso Mona Caley e le nascose il viso in grembo. L'impatto con l'uomo, gettatosi addosso a lei con abbandono, fece quasi cadere all'indietro la ragazza, sedia e tutto, facendo trasalire anche il suo cervello fino a quasi a provocare una reazione. Stavo per correre da lei e liberarla da quella posizione imbarazzante quando Taverner mi afferrò per il braccio e mi fermò. «No, guardate», esclamò, «guardate cosa fa, potrebbe trattarsi del compimento del suo destino».
Non c'era niente di offensivo nel comportamento di Hausen, perché era chiaro che in quel momento era un bambino e non un uomo. Mi faceva sempre pensare a un mastino che era stato allevato come un cucciolo e che non riusciva a comprendere di non essere più un cagnolino. Per alcuni interminabili minuti osservammo il cervello pigro che cercava di funzionare, poi una mano, bianca e ben fatta, ma debole, come lo sono soltanto le mani delle persone malate di mente, si posò sulla spalla dell'uomo. Fu la prima azione pensata che Mona Cailey avesse mai compiuto. Pensavo che Taverner si sarebbe messo a ballare sul prato dalla contentezza. Guardate! Esclamò, osservate la sua mente che cerca di funzionare. Bene, cari, per oggi abbiamo letto abbastanza, continuiamo questo capitolo al prossimo appuntamento. Io vi ricordo appunto che se ancora non l'avete fatto potete iscrivervi al canale YouTube del Marietto Veneziano e potete iscrivervi chiaramente anche al mio canale YouTube se ancora non l'avete fatto, per noi il vostro sostegno è molto importante. Noi ci ritroviamo al solito qui su questo canale e vi saluto, vi ringrazio appunto di avermi ascoltato fino a qui. A presto dalla vostra Hildegarda.